Zaia vuole il nucleare e apre anche alle trivellazioni dicendo che adesso i controlli sono molto severi. Questo è Sveglia Veneto, il primo podcast dedicato all'informazione vista da nord-est. Io sono Jack Calcetto e oggi è giovedì 17 febbraio 2022. La prima notizia del giorno riguarda la crisi energetica e in particolare la posizione espressa ieri del presidente della Giunta regionale del Veneto, Luca Zaia, che è convinto che l'unica soluzione sia recuperare, dice lui, il ritardo accumulato in decenni dall'Italia e guardare al nucleare. Parla di appunto decenni di scelte sbagliate. Il nucleare oggi ci salverebbe. Non solo, come si legge sul Corriere del Veneto di oggi, c'è anche un'apertura alle trivelle, quindi alle estrazioni. Ha detto Zaia, adesso i controlli sono al millimetro con il satellite e in tempo reale. Al tempo stesso ha ricordato il presidente che le trivellazioni in Adriatico non sarebbero sufficienti a fronteggiare il fabbisogno energetico del territorio regionale e inoltre che il Veneto vive di turismo con 80 milioni di presenze l'anno. Questa è sempre una dichiarazione del presidente Zaia, quindi in qualche modo bisogna andare cauti con le estrazioni di gas in Adriatico, che comunque hanno dei rischi e inoltre sono state oggetto di un referendum promosso tra l'altro proprio dalle regioni, tra le quali anche il Veneto, referendum che ha visto una chiara indicazione contro appunto le trivelle nonostante non fosse stato raggiunto il quorum. Gli industriali sostengono la linea di Zaia, dall'altra parte della barricata invece gli ambientalisti che rispetto al nucleare e alle trivellazioni dicono questa è preistoria. Abbiamo un potenziale di 100 gigawatt a disposizione da produzioni green, peccato che siano bloccati da veti e burocrazia, e invece le trivelle non avrebbero alcun senso, le nostre riserve sono minime e il prezzo di gas, metano e petrolio non lo facciamo noi ma è definito su scala internazionale. Questo lo dice Gianfranco Bettin dei Verdi progressisti. La strada da imboccare è un'altra, efficientamento energetico e rinnovabili. Invece appunto ci si inchioda a chi continua a puntare sui fossili, ma ancora sul nucleare ha senso parlare soltanto di quello frutto di fusione su cui però la ricerca è ancora agli albori. Però, dicono i Verdi, bisogna investirci come anche sull'idrogeno. E ancora, a pensarla così, è anche l'opposizione in Consiglio regionale che proprio ieri ha presentato una mozione, l'hanno presentata Lorenzoni, portavoce dell'opposizione appunto, e Erika Baldin del Movimento 5 Stelle, una mozione per una transizione energetica realmente virtuosa dove si chiede tra l'altro di non inserire il nucleare e il gas nella cosiddetta tassonomia verde dell'Unione Europea, quindi di non considerarli in alcun modo energia pulita. Tutta una serie poi di altre proposte da parte della opposizione appunto in Consiglio regionale, tra le quali la riduzione dei sussidi ambientalmente dannosi che vengono versati nella misura di circa 20 miliardi all'anno all'industria nazionale, vincolandoli a piani di breve termine e iniziative concrete per l'efficienza energetica e per l'utilizzo delle fonti rinnovabili. Insomma, da un lato Zaia che parla di nucleare e addirittura apre alle trivelle per l'estrazione del gas, dall'altra parte l'opposizione di Consiglio regionale e i Verdi, gli ambientalisti, che ricordano come il popolo italiano ha bocciato per ben 2 volte il ricorso all'energia nucleare in appunto 2 referendum. E sempre a proposito di referendum, sappiamo che in questi giorni la Corte Costituzionale ha bocciato il quesito del referendum relativo all'eutanasia. C'è sul Corriere del Veneto di oggi una notizia interessante che riguarda
le persone che necessitano di cure palliative e che in base alle loro condizioni cliniche e alla storia della loro malattia hanno una elevata probabilità di morire entro un anno. Sono 50.000 in Veneto queste persone. Naturalmente questo numero non è una stima di quante siano le persone che eventualmente sarebbero interessate ad appellarsi a una legge per il fine vita, però è un numero che descrive la sofferenza appunto di queste 50.000 persone con una prospettiva di vita estremamente corta e soprattutto costrette a cure palliative. E c'è un dato della Federazione Cure Palliative che secondo un recente studio risulta che il 9% dei ricoverati chiedeva di morire e il 3% ha insistito per accedere all'eutanasia. Numeri, soltanto numeri ovviamente, dietro i quali però c'è la sofferenza di tantissime persone, sofferenza che purtroppo non troverà una risposta neanche questa volta nel referendum per l'eutanasia che è stato appunto bocciato dalla Corte Costituzionale. Voltiamo pagina, parliamo della sanità, sempre più privata, anche nella sanità pubblica, anche nei reparti degli ospedali si insinua il privato. Secondo un'indagine del CIMO, la sigla dei medici ospedalieri, il 70% dei pronto soccorso in Veneto ricorre a personale esterno. È la conseguenza della fuga dei medici che a migliaia abbandonano il pubblico, non solo i medici ma tutto il personale sanitario. Gli organici della sanità veneta presentano buchi e carenze ormai croniche di infermieri, operatori sociosanitari e appunto altre figure delle professioni sanitarie. Ma di nuovo la notizia di oggi, sempre sulle pagine del Corriere del Veneto: su 26 pronto soccorso della regione, 18 per coprire i turni devono ricorrere alle cooperative che forniscono personale sanitario oppure addirittura gestiscono direttamente il pronto soccorso. Anche nei SUEM e quindi il 118, ma anche nei reparti di medicina e ginecologia. È la conseguenza appunto della fuga di medici e infermieri, un esodo dovuto a carichi di lavoro insostenibili, orari senza limiti e soprattutto stipendi decisamente inferiori a quelli garantiti dal privato e anche dalle cooperative, dove un turno di 12 ore vale dai 600 ai 1.000 euro. La regione manda gli ispettori negli ospedali, c'è appunto una ispezione sulla qualità di questi servizi dati in appalto all'interno degli ospedali del nostro Veneto, della nostra regione. Una decisione, quella di mandare gli ispettori, che arriva tra l'altro dopo un caso forse clamoroso denunciato da una trasmissione di Rete 4, dove pareva emergere che ci fosse uno chef a selezionare i medici per queste cooperative che poi li inviano negli ospedali del veneziano. Insomma, ci saranno chiaramente delle verifiche, si trattava soltanto in quel caso di un servizio televisivo, ma è la notizia di oggi che la regione ha inviato gli ispettori a verificare la fornitura di personale sanitario e vedremo insomma che esiti avranno queste ispezioni. Parliamo adesso invece di Pedemontana, quotidiani del gruppo Gedi, una notizia che riguarda i controlli sulla realizzazione dell'opera che procede un po' a rilento e quindi la Corte dei Conti invita a sanzionare le imprese per i ritardi. Vero è che si intravede ormai la fine dell'opera, ma i magistrati appunto della sezione di controllo della Corte dei Conti continuano a rilevare altre criticità, dando nuove indicazioni alla regione, e quindi in particolare la richiesta è quella di sanzionare le imprese che sono in ritardo con i lavori di un'opera che, come ricorda la stessa Corte dei Conti,
ha una storia ormai antica, il primo progetto risale al 1990. Storia relativamente breve invece hanno avuto i centri vaccinali del Veneto, la campagna anti-Covid volge ormai verso il termine e gli hub vanno verso la chiusura. Cominciano appunto a chiudere le prime strutture in giro per il Veneto, l'affluenza è sempre più bassa ed è quindi impensabile mantenere lo stesso personale e le stesse sedi al servizio appunto delle vaccinazioni. Lunedì scorso a Padova ha chiuso il padiglione 8 della fiera, l'hub vaccinale gestito dall'azienda ospedaliera dell'Università di Padova. Ora anche il padiglione 6 gestito dall'ULSS invece Euganea probabilmente va verso un destino simile. Ultime notizie per oggi, la politica in Veneto, c'è il caso espulsioni nella Lega, le tensioni sono a 1000 e arriva un siluro di Zaia contro Salvini, questo è il titolo sulla prima pagina tra l'altro del Mattino di oggi. Zaia che decide di difendere lui i contestatori, dice basta alla caccia alle streghe, in un qualche modo hanno colpe, c'è chi ha colpe, scrive Zaia le giustificazioni e quindi siamo ormai alla guerra aperta, allo scontro frontale tra il presidente della giunta regionale del Veneto Luca Zaia e il segretario nazionale della Lega Matteo Salvini. La questione appunto è quella delle espulsioni, dei provvedimenti disciplinari per ora soltanto annunciati nei confronti di alcuni militanti, alcuni iscritti della Lega, persone che tra l'altro rivestono incarichi o li hanno già rivestiti nelle istituzioni, nelle amministrazioni locali. In particolare si parla di Fulvio Pettenà, un veterano tra i fondatori del leghismo nella Marca trevigiana, per 20 anni presidente del Consiglio provinciale di Treviso e ancora adesso punto di riferimento per la corrente, diciamo, che vive con insofferenza il cerchio magico di Salvini. Ebbene, Pettenà è adesso a processo nel suo partito per aver detto, a proposito di Matteo Salvini, che ha fatto troppi errori, ha perso il contatto con la realtà e deve andare a lavorare. Ebbene, di fronte al rischio di una espulsione dal partito di Pettenà, Zaia interviene in aiuto e dice: gli darò una mano a scrivere le giustificazioni, perché è un pezzo di storia della Lega, un amico e non è un militante qualsiasi. Insomma, davvero scontro aperto tra Zaia e Salvini. Ormai l'ultima notizia di oggi, una flash, una curiosità da Santa Croce nel Bellunese, dove arrivano i russi, stanno comprando case e alberghi sul lago, è lo shopping appunto che arriva dalla Russia. Secondo indiscrezioni di operatori della zona riportate dal Gazzettino di oggi, questi investitori sarebbero pronti a mettere sul piatto tra i 60 e gli 80 milioni di euro. Sono gli interessi stranieri, insomma, nel turismo locale, localissimo del Veneto. In questo caso siamo in Alpago. Questa era l'ultima notizia di oggi, grazie per aver ascoltato Sveglia Veneto, io sono Jack Calcetto, una buona giornata a tutte e a tutti voi.